Alla polestelle Giovanni Jochum la cernuida prometta, se fai le due varianti, giurare, promettere. Quindi leggo la frase di rito. Lei, Giovanni Jochum, quale polestelle comune di Poschiavo, promette solennemente di alliempire, secondo la Costituzione e le leggi, tutti i doveri del vostro ufficio, senza riguardo a alcuno, e non solo è l'unico scopo del bene comune, dica, lo prometto. Lo prometto, tanti auguri alla nostra modestà, un bocca al lupo e un futuro prospero anche al nostro lupo.